Sono stati ultimati i lavori di pulizia del bacino presso l'opera d'Imbocco del canale Scolmatore Corno Tagliamento con l'asporto dei sedimenti che si erano depositati nell'ultimo periodo in occasione degli eventi alluvionali. L'attività di manutenzione è stata realizzata dal Consorzio di Bonifica Pianura Friulana nell'ambito della convenzione sottoscritta con la Regione Friuli Venezia Giulia. Per la gestione e manutenzione di questa importante opera idraulica entrata in funzione a fine 2002. Negli ultimi anni ha garantito la sicurezza idraulica a vaste aree del Medio Friuli attraversate dal torrente Corno, in primis ai territori di Rive d'Arcano, Mereto di Tomba e Codroipo. Un'opera idraulica che in occasione di eventi alluvionali particolarmente intensi ha funzionato più volte in questi anni al massimo delle sue potenzialità, evitando ai territori di valle enormi danni. Un'opera che va quindi mantenuta in efficienza e l'intervento di manutenzione realizzato dal Consorzio è un passo importante in questa direzione. Lo scolmatore Corno Tagliamento, mediante l'opera d'Imbocco a Rive d'Arcano e la galleria lunga 5.300 metri con diametro di 5 metri, è in grado di convogliare una portata di 100 metri cubi al secondo nel fiume Tagliamento, in località Ano Edis di là, in comune di San Daniele del Friuli, limitando a meno di 20 metri cubi al secondo la portata a valle.